Napoli, una città dai mille contrasti, amata e odiata, la più ricca di luoghi comuni, ma anche di storia. Niente più ti lega a questi luoghi. Fondata dai Greci, sviluppata dai Romani e occupata in diverse fasi da tedeschi, francesi e spagnoli, Napoli è un crogiolo di cultura e arte. In effetti è sorprendente scoprire che il centro della città ha una maggiore concentrazione di chiese, monasteri, conventi, edifici medievali e palazzi di qualunque altra città d'Italia, compresa Roma. E con la tipica leggerezza napoletana, molti degli edifici sono scivolati verso una splendida decadenza. Troppo spesso collegata solo alla cronaca, in realtà Napoli è per un visitatore e anche per gli stessi abitanti un'iniezione di energia, per il clima, le strade brulicanti e soprattutto la gente, i famosi napoletani. Quante se ne sentono dire sui napoletani, ma come in tutte le città ci sono i buoni e i cattivi, i delinquenti e le persone per bene, come si dice da queste parti. E il napoletano nobile, di lignaggio o d'animo, si riconosce subito ed è unico nel suo genere, per la galanteria, la generosità e la cultura, il tutto condito con un accento pittoresco. Cosa è rimasto della Napoli, della pizza e del mandolino, della spensieratezza e dell'entusiasmo? Beh, ancora molto, perché le tradizioni qui sono dure a morire e perché non ci sono mezze misure quando si tratta di questioni importanti come il cibo, il calcio, la religione. Entra in questo amore buio, pieno di uomini. Ma al di là dei luoghi comuni, Napoli è soprattutto una città d'arte, con strati e strati di storia da scoprire, in cui la storia, quella dei Borboni e delle varie dominazioni, è nel DNA della cultura popolare. Il detto "vedi Napoli e poi muori" si potrebbe cambiare in "vedi Napoli e rinasci", perché questa città è un altro mondo, brulicante di bellezza artistica, ma soprattutto umana.